Sì, ma come si attende? Ci sta, ci sta Ok Però non mi si chiude il cazzo Eh, mi sa che ruppe Eh, vabbè, sti cazzo Non ci sta Almeno non ci sta Che c'è, il cazzo è, il cazzo è, il cazzo è Sì Non è, Maria Lè Sì Sta puntando verso il basso Così Ok Non le vedo Mi vado de nuovo Cosa c'è? Grazie a tutti. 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 Rossa. Grazie a tutti. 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 E' fighissimo. Signori. C'è la classifica, c'ha il foglio come ragazzo Ma io sto quarto, mettete uno a me, dai Una foto senza medaglio C'era gente che frenava in curve C'era da accelerare, perché frenavo, perché? Poi mi ha passato a Medeo Era da studiare, ma gli metratti erano carugnosi però Alla più faccia miseria Quando mi sono riciclato, mi ha passato Filippo Quattro volte ho riciclato Mi sono riciclato male, sono finito E sono affissate brutte No, ma l'avrei presa con te Scusate, ma quando hanno fatto Medeo Una volta te l'avessi presa Ma non mi ricordo Scusate, ma quando hanno fatto vedere la bandiera quella rossa alla fine Ma lì dovevi continuare a girare forte No, quella rossa dovevi continuare piano piano e dovevi rientrare Infatti l'ho sbagliato, ho rifatto il registro Ma io pure sono andato Ah, eri te? Perché io sono andato fino a giù, poi mi sono riciclato No, a te sei riciclato, io stavo davanti al te Alla fine comunque una volta Ho visto che stava facendo rigirare quello davanti Chiari dito No, invece a me mi ha detto Vai, vai, vai Quello dà, vieni, non so l'ultimo Però io ho rallentato alla fine Quando ho visto la bandiera rossa ho rallentato Infatti mi hanno superato Ma non so se dovevo continuare pure no Ho fatto un giro, ho fatto un giro Ma signore aspettate Oh ma ce la fanno una foto insieme? Tu sei un maledetto Oh, aspetta Eh, l'agonismo L'agonismo Sto mettendo un po' le masche Scusate, voi dovete fare adesso? Sì Una foto a noi Quello è un tasso di scatto Oh, ragazzi, ragazzi una foto Facciamo una foto Ah, famo una foto, sì Un giro più divertente Ma io pure sempre Hai due medagliati nel gruppo Eh beh Eh, beh Grazie mille Signori, e poi le prove sono tutte qua Comunque lì, allora Ragazzi, lì ci sarà la prova Che io stavo facendo la mia degna gara Ero tipo quarto o quinto E' arrivato uno dietro Mi ha preso, mi ha fatto girare Poi è arrivato un altro avanti Poi è arrivato lui e mi ha sorpassato Caroglio, te l'ho visto, ti guarda che culo Io ho girato lì No, ce ne stavano un paio C'era uno e quello che hai arrivato prima Sì, sì Quella è una besta, è un po' Ma siamo Comunque, fateci caso Non tutti i go-kart erano uguali Cioè io in acceleratore a tavoletta Uno mi ha superato Non so come cazzo ha fatto Io come te l'ho visto A me la tavoletta A tavoletta stai sempre Ma mi avevo camminato Vabbè, io camminato Non so perché forse il peso pure Ti abbiamo doppiato tre volte Ti scivo a prendere, stavo dietro su rettiline E mi hai camminato No, a me dopo che mi ha superato Io ho visto proprio volare Già la prima curva Questi sono i commenti dopo la gara Perché a me te Sto registrando tutto Però ragazzi Però se avessimo fatto le cose fatte bene Avrebbero dovuto mettere il primo Che ha fatto il migliore del tempo Non l'hanno fatto Pensi quanto meno Infatti non ha capito A me quello fa Perché io sono partito per ultimo Ai tre giri Sono andato come una saletta Tu mi hai superato i tre giri infatti Comunque era tutto nel non girarsi Perché se lo stareavo secondo Non mi hai girato quattro volte Io non mi ero girato manco una volta Dico che tu stai nel non sbagliare Che te fermi No ma è filmato Io lo voglio vedere Il pezzo che vuole Voglio vedere chiaro Ma io ho fatto Ho fatto s'errore qua Proprio Ho fatto s'errore Proprio d'emozione Perché ho detto Cazzo mi sai che sono terzo Di me teo Che la faccio A ricordio Non lo so Che si è rigirato su se stesso Davanti a me Quell'altro Gli è andato proprio a fruciare addosso Vero ho fatto Ho fatto un sorpasso Non è ridere Perché nessuno ha spattuto quell'altro Quello è proprio Si è rigirato su se stesso Io stavo proprio un coglione A rigirare Però è veramente bello Ma è fai Mi carte si è divertente Assolutamente Stava accendo uno di qua Ma è meglio Cazzo io Gatti camminavano a romanzo Gatti camminavano a romanzo Non è accelerato Lui andava tranquillo Comunque c'hanno una capacità Di tenuta di strada A sti cose Che è una cosa Amucilante C'è di certe Questa da là Fino alla giù La facevi tutta a tavoletta Ce n'era un'altra curva qua Che è bellissima Questa prima Questa è bella La pallantare Infatti a me dava fastidio La gente che frenava Stavi proprio dietro Mi frenava pure Perché lì proprio era da andare Ma lì è successo così Visto la curva dove c'era la terra rossa Quella era brutta Lì la devi fare Pura Alessandro andava forte Però Alessandro non va a doppiare Non mi hanno fatto sapere niente Io vengo Non mi frega Ma si al limite È una cosa Dice guarda arrivo tra un po' Infatti si cazzo Baffanculo Ah aspetta Ah c'è una maglietta Sorriso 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 Sorriso